Bella a tutti i miei slime, qui Al, bentornati nel mio canale. Eccoci qui con una nuova reaction e oggi andiamo ad ascoltare Nudo di Villa Banks. Dopo Filtri, uscito qualche mese fa, un tape che ho anche reactato e vi lascio il link in descrizione, ecco arrivato il suo primo album ufficiale e io direi di partire subito dalla prima traccia, Jackpot. Ma si rende più stabile, farsi il culo è dovuto, non andarsene inammissibile. Lavorato come un cane, la scopinza una cosa sera, mangiamo sushi. Schiaffi di chi sta bene, sta prendendo schiaffi di mio. Ok. Allo, avevo droga sotto al banco. Mi chiamano i clicos quando son senza. Son salito, tu mi sei sceso. Ok. Ho tutte le cose più care, se voglio posso comprare una tua lacrima. Non mi accontento. Bello il flow. Mi sveglio più presto, son pochi amici. Ma è come adesso, ci penso. Ma Michael Jackson se tornava indietro. Se ci penso mi distraggo. Se la spero, se stucco. Se la scopo la distruggo. Ok. Ci muovere i culi, ma mi sai di che si tratta. Guardami negli occhi, l'ero nella cataratta. Jack, posso che tamarano stai Marocco. Loca, tutta nulla solo per i cocco. Va bene, unexpected. Una prima traccia anche abbastanza hard per certi versi. Io non ho compreso metà del testo più o meno, ma è rappato apposta così, molto in mumbling. Tra l'altro stavo leggendo la tracklist del disco ed effettivamente l'unico feat è Lil Kaneki. E quindi secondo me anche questa scelta è abbastanza curiosa e coraggiosa. Più che altro quanti rapper, quanti emergenti al primo disco d'esordio subito ci mettono dentro quei 3-4 nomi che ti portano molta visibilità, oltre chiaramente a aumentare leggermente le vendite del prodotto. E penso anche che quei nomi se li sarebbe potuti tranquillamente permettere anche Villa, che invece ha voluto fare probabilmente anche una cosa un po' più personale, un po' più sua. Andiamo con la seconda canzone, Felina. Vado ai tatti che non capiscono quando mento, faccio i soldi. Preso una suite, sembra un appartamento con la sauna, fa le bolle. Ok. Tutto dallo champagne alla kosher, la mia felina non tiene le cosce chiusa. Va bene. Non si accorge se a volte le dico le feta, viene solo per il cazzo, odia quando la pace da felina. Ok. Ma muove il suo culo enorme su di me. Questa notte ha scelto me al posto di ogni altro ombre tatuata. Guarda come qua alzo il fatturato. Ok. Il culo di Riri Habiba. Trera senza Pepa già mi manchi. Ci sta, carina anche questa, un po' come la prima, molto mumble rap. Infatti ancora una volta non ho capito proprio ogni punto del testo, ma credo che questa sia anche una delle specialità di Villa Banks, non quella di non far capire i propri testi chiaramente, ma il suo flow molto sbiascicato, molte parole suonano simili ma anche per il modo in cui lui le pronuncia, e poi il mixaggio tra varie lingue secondo me riesce ad arricchire il tutto, quindi per questo lo reputo uno tra i rapper più interessanti in Italia al momento. Comunque andiamo con la terza, Mandarino. Un altro bicchiere sto dimenticando quello che ho fatto ieri. Ho fatto solo male, io volevo farti uguale, però tu non hai cuore. Ok. Da puttane col che avevo di puro mi. Ti ho preso tutte le cose più care. Forse non avevo capito chi eri. Vedete cosa intendo. Ok. Spero che piangerà il cuore lacerato da una vita. Avrò meno spese ma più entrate. Adesso cateno da Roma e più cazzo di me. Così la picchio come il sacco. La scopo forte finché non è sac. Mia. Sputa pille, prendo il culo. Poi le piscio sopra, non se me ne prendo cura. Sto dimenticando quel che ho fatto ieri. Chat privato, sono unico passeggero oriental. Sa che pesco e che vuole lo compro. Ho una Kim, una Kalina, Kendall. Boh, sì, ci sta anche questa. Sinceramente a sto giro non mi ha fatto impazzire, ma più che altro simile alle due canzoni che abbiamo già ascoltato. Quindi apprezzo per carità il sound alquanto, come dire, originale, perché comunque non è la classica canzone, no, che suona in una determinata maniera per il pubblico mainstream, quindi questo lo apprezzo. Però se penso a come era partito Filtri, probabilmente già quell'album mi aveva conquistato. Invece qua c'è ancora qualcosa che non mi convince appieno. Passiamo alla quarta, HD. Ok. Non ho giacca Dior, sulla minchia io c'ho un'altra minchia. Vent'anni dormo sempre in hotel e investo in appartamenti. Torna a letto innamorata del comportamento. Ehi. Tipo da sacca però, come lo infilo fa caldo dentro. Certe cose come te le spiego. Bello. Faccio capire, almeno spero.
Sembra il flow di Travis. Va bene. Oh, intendevo proprio questo. Non c'era ancora stata la canzone che mi aveva proprio preso completamente, ed è arrivata, ed è proprio HD. L'ho aggiunta anche alla playlist, come sempre link in descrizione. La produzione dell'intero pezzo mi ha ricordato subito un po' lo stile di Travis Scott. In particolare mi viene in mente Amen. Il beat secondo me è abbastanza simile. Lui anche ha qualche flow che mi ha ricordato molto Travis. E in generale se tutto il pezzo proprio mi è piaciuto, non ho nulla da criticare a sto giro. Andiamo avanti con Devil Da. Ok, spagnolo. Ehi. Sopra la falta to se sì. Te va a dar todo, no me mienta. Cuéntame tu sufrimiento. Cada momento tengo miedo, no entiendo lo que piensa. Son filósofo. La huelva. De verdad una gata. Como lo movían el jeans. Era una diabla, solo tengo mucho peso. Molto carina anche questa. Un'altra delle caratteristiche più, secondo me, interessanti di Villa Banks è proprio il fatto che sa rappare in più lingue. Questa canzone è totalmente in spagnolo e credo che onestamente lui e Gallagher siano gli unici in Italia che riescono a farmi apprezzare questa roba, nonostante io in primis non sia un gran fan appunto della roba proprio originale in spagnolo, e quindi Ozuna, ma in generale tutti quei mille cantanti che manco conosco onestamente. Quindi finora queste due sono le mie preferite e secondo me, boh, mi sono piaciute molto di più delle prime tre, non lo so, non è stata una partenza top. Andiamo avanti con Muchas Gracias. Prima stavo in piazza, oh, volo dritto a Barça, che un'altra ragazza. Mamma mia. Muchas gracias. Ho le palle in faccia al gioco subito, ero l'ultimo. Guarda lì, le cifre hablan più dei totani. Volo 270 all'ora, targa coperta scotch nero. Bello. Prima, ok. Devo il fumo per pagarmi lo studio. Tu non sai quanto avrei dato, poi ci sono riuscito. Fotti con me, me lo leggo stretto al dimo. Stavo in piazza, stasera siamo in stanza, arriva anche un'altra ragazza. Aggiunta subito alla playlist, un'altra canzone che effettivamente mi è piaciuta. Villa su questa wave ci sta molto bene, sonorità molto trap, sinceramente. Boh, è una canzone così che ti ascolti velocemente, un minuto e mezzo, due, ci sta. Ti potrei dire in altri casi che potrebbe sembrare un filler, ma in realtà non lo è, proprio perché la canzone effettivamente poi è carina. Quindi andiamo alla prossima, Albicocca. Ok. Bella. Io te fradici sudati, il letto è diventato vasca ed è sbordata anche della talentosa argentina Bocca Junior. Modella vole cocca di giù. Sì. Macedonia di frutta esotica. Bello. Io vinco sempre un sentimento innocente. Le mie mani sui tuoi fianchi in movimento delicato. Api cocca di giugno pressa. Ok. Mi viene un po' da ridere, vi dico subito perché. Allora, prendiamo in considerazione queste tre canzoni che abbiamo appena ascoltato, a partire da Devil Da, una canzone spagnoleggiante su quella wave un po' reggaeton, e ok. Arriva Muchas Gracias, una canzone con sonorità trap, e adesso questa che ha un sound secondo me molto molto carino, love song, un po' anche, non lo so, mi verrebbe da dire un po' anni 90, però davvero una hit che mette in piena mostra la versatilità di questo ragazzo. Questa credo che sia anche fino adesso probabilmente la mia preferita, davvero davvero bella. Andiamo alla prossima, Dirty C. Voleva ferirmi con le sue parole. E quando è solo una che recita male, Pamela. Se devi farlo, fallo adesso, non lasciarmi lividi. Anche se trovo sempre il modo di dirti sì. E quando è solo una che recita male, non t'ho mai portata in studio, non t'ho mai portata al mare. Ok. Il mio Pamela, guardami negli occhi almeno quando provi. Bello. Foto, bomba, news, posi. Foto vestita da gata, felina sa che mi attivo. Ma è stata così pantera perversa. Ma stasera è diverso. Ho sempre messo in chiaro mucho sexo, zero sentimenti. Ok, devo dire che dopo quelle tre canzoni iniziali l'album ha incominciato a ingranare. Anche questa molto bella, ma in generale da questa seconda parte dell'album oserei dire anche che ha alzato il livello, perché questa è un'altra traccia molto molto figa. Alla fine non era Dirty C, ma era Dirty C, un'altra love song, anche se non è proprio una love song, perché alla fine Villa parla
un po' di tutto, in ogni chiave, amorosa, un po' più spinta, un po' più hard, quindi molto molto figo davvero, mi sta piacendo per il momento, andiamo con la prossima, Fumo. Oh, sì, ok. Sì. Sì. Mai. Un'altra canzone con un sound abbastanza trap, soprattutto per quanto riguarda la produzione, che poi in generale in tutto il disco secondo me non è affatto cattiva, nonostante posso anche già dire che preferisco altri produttori italiani, diciamo così. Poi come sempre Villa Banks mi fa impazzire davvero il modo in cui distorce le parole per fare rime, davvero in questo è molto bravo e boh, ho sentito canzoni migliori, comunque non mi dispiace, andiamo con Sensazioni Momentanee featuring Lil Kaneki. Sono pezzo dentro a queste pare, ma non credo basti questo per chiamarti stronzo. Oh, ricordarmi pare sotto effetti di drag. Va bene. Sensazioni momentanee. Oh, alla fine tu sei proprio come le altre, stai lì a commentare troppe droghe. Perdo il conto, delizioso crimine, sai se mi chiami arrivo ora. Dove stai ora che pagherai per stare con bello. Te? Una riprendi, quattro sulla serpe, sembra mi sega una piovra. Le tue immagini nella testa mia, saranno le tue ombre a ricordarci. Ti senti sola se dopo mi lasci, eppure mi richiami quando casco. E siamo distratti, contando contatti, e quando sto sole cala e non ci sono più sguardi. Beh, dopo Porno presente in Filtri, un'altra collaborazione di Villa e Kaneki, tornano con un'altra hit, perché secondo me a livello di sound, a livello di come è proprio fatta la canzone, ritornello per ritornello e via dicendo, è proprio la canzone più mainstream di questo progetto e secondo me farà anche dei numeri interessanti. Sinceramente ho preferito Porno perché avevo un altro sound che mi entusiasmava di più, però c'è anche da dire che quella è il remix di un'altra canzone che già di base è una hit, quindi era più facile insomma che venisse più hit, questa è una cosa un po' più loro, ci sta, nonostante Kaneki a me non fa impazzire in realtà, però in tutte ste canzoni alla fine fa il suo e comunque a prescindere dal fatto che possa piacere o meno, non si può negare che secondo me se non ci fosse stato probabilmente la canzone sarebbe suonata in un'altra maniera, quindi ci sta, davvero carina. Andiamo con la penultima, Bebote. Come ti ho perso, alla fine è meglio così. Ho una vita complicata, sono io verso Alicante. Forse avevo torto, forse eri troppo figa. Come ti ho perso. Ok. Che ci faresti con me? Sotto al sole son cotto, sto fumando che t'amato. Oh. Approdiamo alla spiaggia, al bagno ci aspetta il coach. In stanza 4 totis, 5 stelle l'hotel. Te 80 anni non ci arrivo se continuo con sta vita. E già disse che io soy un egoista, perché cuenta con todos che era pagar le estrella. Niente male anche questa, credo che sia la più introspettiva e per certi versi la più seria del disco. Racconta, credo, la fine di una relazione, almeno questo mi è sembrato. Ancora una volta la produzione mi ha ricordato tantissimo un Travis Scott e beat, o comunque uno di quei beat su cui lui insomma potrebbe tranquillamente rappare. Quindi ci sta, davvero, andiamo a sto punto, finiamo l'album e ascoltiamo Egoista. Ha sgamato un'altra volta, letto con la sua amica. Chi te pa di quella che ti importa di me? Rispondere la parte dell'egoista. Non posso cancellare il male che ti ho fatto fino adesso. Tu vuoi se fuggio a sel di francese. Senti passione generale. Tutte le console catta, men tonto e più ci attonta. Fisce più giù dei zoni. Bello. Ma non capisco d'amore avant. E le anni passano, mi stai pa' oublié. Si può assur. Bello sto flow. Elle fait le ska, su te sbar. Tutto elle espera qu'on va sper. Che io soy un egoista, perché adesso si commi. Finisce così l'album con questa outro che credo che sia anche una delle tracce che più mi è piaciuta, molto figa, rappata praticamente metà in italiano, metà in francese, ma devo dire che il francese, sarà che io non l'ascolto tanto sia il rap che proprio a livello di lingua, però secondo me gli riesce molto bene proprio la rappata in francese, molto una
naturale, davvero bravo. E adesso che è finito il disco, posso dirvi in totale sincerità, ragazzi, ho preferito molto ma molto di più Filtri, ve lo giuro, perché quando ho finito l'ascolto di Filtri ho detto minchia che bomba, e poi effettivamente l'ho avuto in loop per un casino. Ora ho finito l'ascolto di questo e vi dico in totale sincerità, sì, carino, ma, cioè, capito, è una cosa che mi è piaciuta, però effettivamente non so quanto mi potrei ascoltare, probabilmente ho bisogno di ascoltarlo meglio, ma posso già dirvi che non mi ha fatto proprio impazzire. Secondo me in Filtri lui è stato un po' più bravo, sia a mettere qualche fit in più che magari riusciva a dare qualcosa di più alla traccia, anche insomma a variare dal classico stile di Villa, anche se lui è molto versatile e non ne ha bisogno, e allo stesso tempo secondo me è riuscito a sperimentare un po' di più. Invece in questo caso c'è più Villa Banks, nel senso che è un progetto molto più suo, però non mi è piaciuto tantissimo sinceramente. Poi chiaramente questo è soltanto il mio parere, voi cosa ne pensate? L'album vi è piaciuto? Preferite Filtri o Nudo? Scrivetemi tutto quello che volete, anche la vostra traccia preferita, qui sotto nei commenti. Se il video vi è piaciuto, chiaramente vi invito a lasciare un mi piace, nel caso in cui non lo foste iscrivetevi al canale, se lo siete già attivate la campanellina così non vi perdete ogni video che carico, condividete questo video con quanta più gente volete e potete, e noi ci vediamo ad un prossimo slap.